Poesie di Alessandro Lugli. In questa stanza, quanta malinconia, in questa umile stanza di periferia, una tua bugia ferma il tempo per andare via. Sogni che muoiono all'alba, noi che siamo fatti della stessa sostanza dei sogni, ogni giorno diventa un giorno in più, che mi manchi tu. Mi manchi tu, davvero, ad essere sincero. Mi manchi quanto la speranza di me, chiuso da solo in questa stanza. Alessandro Lugli. Altra poesia, adesso si chiama. Adesso mi sembra così inutile ricordarti, tu che sei voluta andare via, adesso che sento poco e male i miei passi. A piedi nudi si esce da questa storia. Noi che sognavamo un mondo diverso, un volto onesto, un po' di comprensione, pia illusione. In un mondo fatto solo di persone, singoli combattenti e poco di più. Ora che mi manchi tu, Alessandro Lugli. Altra poesia. Incanto differente. Angelo disteso al sole, chiedi una lira ad ogni passante, mentre tutta la gente ti sembra distante. Saluti tutti, ma nessuno ti risponde. L'odio della gente ti confonde. Ti chiude dentro ad una chiesa, ma il prete non ha parole nuove per te. Da solo cammini per la via, osservando la gente in qualche osteria. Con te la vita è stata indifferente e per la gente non sei niente. Non per Gesù che ti ama tanto e tu a volte senti la sua voce come d'incanto. Angelo disteso al sole, sei in ogni parte di noi, ma nessuno ti cura più di tanto. Nessuno si ferma ad ascoltare quel dolce incanto. Altra poesia di Alessandro Lugli. Non è il caso, il titolo. Sono io senza alibi, sono io senza limiti, sono io che a volte sbaglio, sono io che inganno, sono io, posso anche non piacere, sono io. Non bevo di vino, nemmeno un bicchiere. Sono io il solito annoiato. Sono io, lasciami perdere. Non è il caso. Alessandro Lugli. Altra poesia, sempre di Alessandro Lugli. Mi ha un po' stancato. Titolo. Stelle e notte. Pensieri sonnambuli, paura di vivere, questo il giorno mi dà. Chi vivrà vedrà un mondo migliore, forse c'è già solo per me un conflitto interiore. È un po' volgare e stanca la mia città, molti la amano, io ne resto annoiato, mi ha un po' stancato. Alessandro Lugli. Altra poesia di Alessandro Lugli, senza titolo. Mi piace pensare che nei tuoi silenzi ci sono anch'io. Forse io non saprò mai amarti, ma ti assicuro che nei tuoi passi avanti ci sarò sempre al tuo fianco. Io nei tuoi sguardi vedo i sogni che la notte ci fa fare per poi sparire, svanire all'alba. Tu ami tantissime cose, ami il fango, però non vuoi sporcarti, ami le nuvole, però non ti butti perché hai paura di perderti, ami la pioggia, però hai paura di bagnarti, mi tendi la mano per poi silenziosamente, tu ti fai trovare nei tuoi piccoli ricordi. Ho paura di parlarti perché non so se dopo le mie parole
possono ferirti. Tu che mi hai messo la mano sul cuore per poi trovarla sporca di amore. Mi piace pensare che nei tuoi silenzi ci sono anch'io, che nel tuo cuore ci sono i miei baci, con le mie carezze, le mie parole, i miei abbracci. Sai, io non riesco a dirti perché per me cosa sei, ma so che per la galassia eri tutto. So che per la galassia eri la stella che brillava di più. E adesso invece sei qui sulla Terra a farmi diventare un piccolo sognatore dal cuore grande. Ti ho lasciato andare sempre, e da lontano io ti osservavo. Mi piace pensare che adesso anche tu mi stai guardando. Alessandro Lugli. Stato d'animo di Alessandro Lugli. Come un sospiro lieve, il mio animo vuole dimostrare la sua valenza. Tornano i sussulti inariditi di pioggia nelle aree più profonde del mio io, come disscioltesi in un inverno dal sole pallido, si colma la mia anima di sogni rubati al cielo. Piove da circa 50 anni. Come sciacalli si addensano nebbie nel mio animo, rinsecchito ogni giorno dalle stesse parole, respiro nebulosa, rinsecchito da ogni giorno che viene. Candidamente elimino delle immagini dalla mia mente. La mente è un'illusione, esiste solo l'anima. Ritorno in me come ieri, come sempre, ritorno in me senza paure. Come una favola disegno i miei cartoni animati. Li posso muovere. Sembrano veri, pieni di coraggio. Ritorno in me come ieri, come sempre, come un fiore quando sboccia, come un sogno che si è svegliato. Ritorno in me senza paure. Questa è di Alessandro Lugli, cioè io. Grazie a tutti per avermi seguito. Alla prossima con questo angolo poetico. Ciao.